Immaginate un'auto talmente veloce da distruggere i campionati dove correva. Un'auto che disintegrava ogni punto di forza degli avversari in ogni condizione possibile, talmente imbattibile da essere soprannominata Godzilla. E se pensate che il dominio di Red Bull nel 2023 sia stato schiacciante oltre ogni limite, è perché ancora non conoscete la storia di questa Nissan. Una macchina che costrinse 2 campionati interi a cambiare radicalmente le loro regole solo per impedire ad una sola e singola vettura di partecipare. Oggi vi racconterò la storia di una delle vetture più dominanti della storia del motorsport.